Non è altro che... Intanto che hai fatto come in gata start... Eh... Io... Io le ho raggiungato a start a te... Tu come hai stato da me... All'inizio... Qua la posizione è da tu però che hai fatto a me? Uff... Partuta? Comunque siamo stanchi Quindi comincia adesso Scusate Siamo distrutti, secondo me siamo gli unici due sposi così distrutti E' vero, amm Fatevi come su serio? Sì, amm, però non hai fatto così tragico, che sei boh Io sto stanchissimo Ecco qua, come recuperiamo? Mangio, mangio, mostro il vostro che chiaramente sono scusato Che senso? Si fa per ti recuperare Noi recuperiamo? Non puoi in me? Sì Ciao Ciao, a presto Mazzolo pochino Mazzolo pochino Siamo in primo piano Partuta? Vabbè Sì, sì, Giovanni, fai una cura degli sposi, dai Siamo sposati Dove stiamo? Con il video? Regista Siete pronti? Vai giù Laspe, no, laspe, laspe E' spazio in mano forte, ciao Sì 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 Tanti auguri a Teresa e il suo sposo come si chiama? Sossio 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 Sossio, tanti auguri Siamo prima che abbiamo inaugurato noi Siamo i primi, eh E saranno gli ultimi Ma io sono Giovanni Cadenti, un classico napoletano Si chiama Papa Giovanni Io ragionamento a te Fatelo come su serio Non mi dipendiate, farò oltre due migliori a giallo Vabbè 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 Me da ciascuno Me da ciascuno Vabbè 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 Siamo sposati Dove stiamo Con il video Videomessaggio Sossio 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 auguri a Sossio Giannone un applauso un applauso al neo Giannone di Spero non bene Sossio D'Avanzo Giorgio Giannone Elia Elia Giannone D'Avanzo Giannone Sossio Innoa Ormai sei riconneccato Tanti auguri Ci vediamo dopo Per un'altra intervista Alla seconda bottiglia di vino Ma non ci fermerevo Ancora? Auguri Terry Auguri Saluta Titi Saluta Titi Auguri Terry Auguri Sossio Potete entrare Ciao Ciao Capito che tavola è beata Grazie Beata tra le cose Allora vogliamo fare Tanti auguri ai nostri amici Volevamo fare tanti auguri a Teresa e Sossio per questo giorno così importante Che dura per tutta la vita E passo la parola a Giuseppe Maria la capo di ferro Maria la capo di ferro Vabbè ha parlato di ferro Giuseppe fino a testa ha parlato Giuseppe la cavalla Aspetta adesso arriva Giuseppe la riccia Ci ho detto tutto auguri ragazzi Tanti auguri Tanti auguri Tanti auguri Sì Stiamo arrivando Ragazzi facciamo le persone Voglio ci vede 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 Stavano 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 Se nasce un bambino come lo chiameremo? Sosseo Noa D'Avanzo Noa D'Avanzo Noa D'Avanzo Oppure Elia D'Avanzo Elia Noa virgolo D'Avanzo Poi levamo solo Op tail Il video di prima era un fotomontaggio Era un fotomontaggio Herate E tutto finto Il video di prima era tutto in nessi scena lo tiro Lì Ho chiesto No Sarvi qui Laspre Laspre Spazi Spazi spazziamo spazziamo tutti facciamo tutti ehi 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 spazziamo e spazziamo ora non parto ok comunque siamo forti ehi ciao ciao tutto a posto salutami Antonella ok la nostra amata auguri Antonella anche a voi come funzionano queste cose no questa è la telecamera Gesù Curi dimmi tu quando inizi a registrare ciao Sossio auguri auguri Sossio ma lo fatti si apureggianci qua e per te lo tengo aiati auguri ancora non fa come la d'agenda nessuno ci sa una domanda allora videomaker che in realtà più parliamo di cose sconce e lui più non lo è monterato allora vaffa allora veramente voi siete sposata ok allora ok dopo tutto ciò questo matrimonio non c'è da fare Teresa veramente voi siete sposata ma se la piccola luce auguro tanta felicità agli sposi soprattutto chi? a Sossi a Banana a Banana a Sossi a Banana però sinceramente non c'è niente ciao auguri auguri è la tua mamma che non parla signora dice le gambe hanno falluto ma la lingua non è allora oggi poi mamma ha detto che non parla basta ciao eh niente siamo qua noi come genitori vi auguriamo tanta felicità e tanti tanti auguri a voi due e noi vi vogliamo un mondo di bene eh ciao ok siamo felici che tu abbia raggiunto questo questo traguardo questo traguardo è noi che ti abbiamo accompagnato auguri avvicinate le gambe sbattite le mani e poi vallate auguri Sossi vogliamo vallare anche te Teresa augurissime in questo giorno speciale e siamo felici di essere qui al tuo fianco in questo giorno speciale ciao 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 allora prego ci fate le mani ciao auguri a sossio auguri sossio aguri sossio poi c'è una cosa sarà tanti auguri auguri sossio prima cosa che c'è a me ci sono i commenti non sono i puri allora la prima cosa il sosse a banana paru caz paru caz paru caz allora 1 2 3 paru caz ma paru caz aaaaaaaaaah auguri a bere ciao auguri a bere La felicità di oggi sia oggi e per sempre Oh Teresa scusami ma in tutto ciò ma la prima te l'abbiamo detto una cosa Io non sono venuta Io l'hai detto Auguri Allora Sossio siamo qui per farti tanti auguri Io e Carmine E tutta la tua famiglia Da persone serie Perché abbiamo smaltito un po' tutti questi Perlomeno ci stiamo provando Ci siamo rimasti a Carmine un po' più lucidi Auguri a Sossio, auguri a Teresa, auguri a Razzi Sossio e a ragazza di Teresa A tutte le razze vostre Va bene? Va bene? Questo si può dire Oh pozza auguri Tutta la felicità A Fragolese proprio Alla Fragolese tutta la felicità di questo munno Ok Ciao Sossio Noi ci siamo perché è meglio Non è vero che hai fatto le mani Una volta Allora Sossio, sono 15 volte per farti gli auguri da persone serie Nooo Sì Siccome che Come patria nostra Aspetta Siccome che questi qua stanno un po' ubriachi E' sta ruste E' sta ruste Sossio E' sta ruste E' sta ruste Hai capito? In questo momento di soppietà In questo momento di soppietà In questo momento di soppietà Ti vogliamo dire I suoceri Tuo padre è ad apparato Sì Ma un po' di soppietà E' sta ruste E' sta ruste E' sta ruste E' sta ruste Non mi fa niente Ciao Sossio Ciao Teresa Tanti auguri a zia Tanti auguri anche da questa zia qua Tanti auguri Tanti auguri Anche da Bella Tanti auguri Anche se sono molto stanca Perché in questi giorni Tra seta, tulli, pizzi e merletti E strass Dite che è strass La camicetta a me non la potete fare E' un genio Buonasera Siamo molto stanchi Lo rivediamo Stanchissimi Però ci tenevamo Ui Calma Ci tenevamo a ringraziare tutti i presenti E a ringraziare tutti coloro che hanno reso possibile Che questo giorno si sia realizzato Se è una buona continuata Nel migliore dei modi E grazie a tutti Prego amore Grazie a tutti Non lo so che cosa ho detto Però l'ho detto Grazie a tutti Veramente Alla prossima Grazie Alla prossima che? Che? Alla prossima Sto parlando per dicere Grazie Scusa Natale Alla prossima Alla prossima Alla prossima